TESARO TESARO Non riesco a dormire Beh, dovresti essere a letto da un pezzo Mi faresti addormentare tra le tue grandi e forti braccia C'è tanto spazio qui sotto le coperte È una notte calda Non hai bisogno di mettere il pigiamo Dov'è mia figlia? Sei matto? Io sono tua figlia No, non è vero Vieni qui Che cosa le hai fatto? Non l'ho sfiorata, lo giuro Non ti credo Ti prego, non avrebbe senso, è una femmina Razza di parvertita Papà! Casi ti piace, eh? Ti diverti? Tom, stai Ma che cavolo cos'è? Ssh Guarda Guarda Grazie a tutti.